Grazie a tutti i membri dell'Associazione Premestina del Presepio, a cominciare dal Presidente e siamo contenti di essere insieme questa sera a celebrare la solennità dell'Immacolata Concezione di Maria e ad aprire anche questa edizione della Mostra del Presepio che ci aiuta a contemplare con i nostri occhi l'incarnazione del Signore Gesù. Grazie caro fratello Guarniano per queste parole di benvenuto, ecco anche io vi do il benvenuto a questa celebrazione e ancora una volta vi dico che sono molto contento di essere qui e di condividere con voi quello che veramente dà senso alla nostra vita, che è la risurrezione del Signore. Ogni volta che celebriamo l'Eucaristia, celebriamo la sua passione, la sua morte e la sua risurrezione. Cristo si fa presente in un modo particolarissimo in mezzo a noi, quindi possiamo sentirci veramente fratelli, particolarmente oggi che celebriamo questa festa così bella della nostra madre. Cominciano già da adesso a fare questa rappresentazione della nascita di Gesù e io prima di dare la benedizione chiederei a tutti un applauso per i diversamente abili che hanno collaborato nei presenti. E un altro applauso per i bambini. Bene, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Bene, benedetto si tuo Padre, origine e fonte di ogni benedizione che ti compiace della crescita spirituale dei tuoi figli. Mostraci la tua benevolenza e fa che portando questi segni di fede e di rivoluzione, i presepi, ci impegniamo a conformarci all'immagine del figlio tuo Gesù Cristo. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. I stare into the stormy satin sky tonight And sense the scent of Christmas in the air The colored lights of night delight thee high tonight While peace and joy are present everywhere Yet gifts too often fill the merry mind tonight Yet gifts too often fill the merry mind tonight And seldom do we let God's Spirit stay But still our Lord is merciful and kind tonight And so I tell him as I humbly pray Lord I thank you for the family And friends throughout the years Would you bless them all with happiness And try their every zeal And so my friend I wish you lots of love In the holy name of Jesus Christ above In the holy name of Jesus Christ above I stare into the stormy satin sky tonight And sense the scent of Christmas in the air Christmas in the air The colored lights of night delight thee high tonight While peace and joy are present everywhere The colored lights of light delight thee high tonight While peace and joy are present everywhere Let's clear ye high tonight Fool you из Joaquin sky tonight